Pingo e Rolly, quei due... Jonathan! Come mai i due cagnolini fanno splash splash come una balena? Aiutiamo la nostra amica a tornare nell'oceano. Allora, avete trovato il gabbiano giusto. Da qua su posso aiutarvi a superare tutte le barche e i pontini fino all'oceano. Rolly e Pingo, voi sarete i motori mentre io sarò il capitano. Signor sì, capitano! Signor sì, capitano! Io sono da questa parte e io da quest'altra parte. Facciamo rombare i motori canini! Tutto... Bene, bene! Rolly, più potenza! Su, giriamola da questa parte, spingi di più, Pingo! Posso spingere quanto voglio! Proviamo a rendere il viaggio meno vorticoso! Bene, girate intorno a questo angolo! Lentemente però... Come stiamo andando? Perché c'è ancora molta... In me? Non serve, siamo appena usciti dal porto! Il grande oceano è proprio dall'altra parte di questa... Muro! Non sono arrivata da questa parte! Non so proprio come farà uscire dal porto! Troveremo il sistema per farti raggiungere la tua famiglia! L'unica modo per superare il muro è passare sopra il muro! Puoi dire che devo saltarlo? Perché io ancora non ho imparato a saltare fuori dall'acqua! Era una cosa che mia madre voleva insegnarmi durante il viaggio! Ma è facile! Ti faccio vedere! Ora aiutami a saltare sul muro! Aiuterò Whaley a scavalcarlo prima che tu dica... C'è una balena che salta il muro! Pronto? E concludiamo la missione! Lo so che fa un po' paura Fare quello che non hai fatto mai Ma ti aiuteremo noi Vedrai che ci riuscirai Vedrai che ci riuscirai Salterai così Piega le pine e poi scatta in su Dai, salta! Usa la coda e sposta l'acqua Prima lentamente E poi andrai più su Un, due, tre Salta, oh, ce la devi fare Salta, sì, lo devi imparare Salta, oh, ce la devi fare Salta, sì, lo devi imparare Salta, salta, tu devi stare a stare molto in alto Tu non dois birth, prossimo Tu nonzusare molto in alto Salta, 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 saltahi Salta, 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 salta Wow! Aiuta! Resisti, bingo! Sto arrivando, in fretta! Ti faccio arrivare io in fretta, salta su! Arrivo, bingo! Veloci! Ora salterò, ora salterò, ora salterò, ora salterò! Su, coraggio! Aiuto! Ti ho preso! È stato fantastico! Voli lassù, senza avere le ali anche tu! Oh, fantasma garico! Ce l'hai fatta! Che salto balenoso! Oh, grazie a voi ce l'ho fatta! Sono saltata dall'altra parte, dove si trova il grande oceano! Bingo, lo senti? Sì, certo che l'ho sentito! Sembrava... È la mamma! Mamma, guarda che ho imparato! Passi dopo passi! Su disney junior! Grazie a tutti.